Svolgora il sole di Pasqua, risuona il cielo di canti, esulta di gioia la terra, il Signore risorto da morte. Dagli abissi del vola, Cristo Gesù il Signore, vittorioso ritorna con i santi padri di un tempo. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Anche noi tuoi discepoli, nel battesimo un giorno di nati, irradia sulla tua chiesa, regno d'amore e di pace, la luce della tua Pasqua, la certezza d'averti francese. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. La grazia del Signore nostro, Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre, e la comunione dello Spirito Santo, sia con tutti voi, e con il tuo Spirito. Partendo in sorelle, ci ritroiamo qui, questo giorno di luce, di gloria, qual è il giorno della Pasqua del Signore. Questa bella notizia che viene ad illuminare la nostra esistenza. Questa notizia che sparanga una prospettiva nuova alla nostra vita. Questa notizia che riscalda i nostri cuori e ci dona tanta speranza. La notizia dell'amore di Dio che è capace di vincere il male. Quel male che portiamo dentro il cuore. Quel male che oscura i nostri giorni. Quel male che interrompe tante volte le nostre belle relazioni. Quel male che ha bisogno della misericordia e dell'amore di Dio. Entri in questa Eucaristia, domandiamo al Signore di essere guariti di questo male per poter fare esperienza della sua pace. Signore, con la Ressurrezione ci hai donato la pace. Abbi pietà di noi. Signore, pietà di noi. Cristo, risuscitato secondo le scritture, abbi pietà di noi. Cristo, pietà di noi. Signore, Dio che è risuscitato dalle armoce e dalla morte, abbi pietà di noi. Signore, pietà di noi. Signore, pietà di noi. Signore, tenemos la Cul-T jum-t gu不會. Signore, Lordi, per voi. Sv Ηns him, gloria in eccess iris Vielen. Gloria, gloria in eccelsis Deo Il bacio ci verrà in uomini di buona volontà Noi ti odiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorificiamo Ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa Signore Dio, Re del Cielo Dio, Padre, Onnitore Signore, Filo di Genico, Gesù Cristo Signore Dio, Agnonello di Dio, Filo del Padre Tu che togli i peccati del mondo, abbi i pietà di noi Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra città Tu che siedi alla destra del Padre, abbi i pietà di noi Perché tu solo è il Santo, tu solo è il Signore Tu solo è l'Altissimo Gesù Cristo Con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre, Amma Preghiamo Gloria, gloria in eccessis Deo Gloria, gloria in eccessis Deo Preghiamo O Padre, che in questo giorno, per mezzo del tuo unico Figlio, hai vinto la morte E hai aperto il passaggio alla vita eterna Concedi a noi, che celebriamo la Pasqua di risurrezione Di essere rinnovati nel tuo Spirito Per rinascere nella luce del Signore di Soro Egli è Dio e vive a regna con te Nell'unità dello Spirito Santo Per tutti i secoli dei secoli Amo Dagli Atti degli Apostoli In quei giorni, Pietro prese la parola e disse Voi sapete ciò che è accaduto in tutta la Giudea Cominciando dalla Galilea Dopo il battesimo predicato da Giovanni Cioè, come Dio consacrò in Spirito Santo e potenza a Gesù di Nazare Il quale passò beneficando e risanando tutti coloro che stavano sotto il potere del diavolo Perché Dio era con noi E noi siamo testimoni di tutte le cose da Lui compiute Nella regione dei Giudei e in Gerusalemme Essi lo uccisero appendendolo a una croce Ma Dio lo ha risuscitato al terzo giorno E volle che si manifestasse Non a tutto il popolo Ma a testimoni prescelti da Dio A noi che abbiamo mangiato e bevuto con Lui Dopo la sua resurrezione dei morti E ci ha ordinato di annunciare al popolo E di testimoniare Che Egli è il Giudice dei vivi e dei morti Costituito da Dio A Lui tutti i profeti danno questa testimonianza Chiunque crede in Lui riceve il perdono dei peccati per mezzo del suo nome Parola di Dio Rendiamo la grazia di Dio Questo è il giorno che ha fatto il Signore Rallegriamoci ed esultiamo Rendete grazie al Signore perché è buono Perché il suo amore è per sempre Dica a Israele Il suo amore è per sempre La testa del Signore si è innalzata La testa del Signore ha fatto prudenza Non morirò Ma resterò in vita E annuncerò le opere del Signore Questa è il giorno che ha fatto il Signore Rallegriamoci ed esultiamo La pietra scartata dai costruttori È divenuta la pietra d'angolo Questo è stato fatto dal Signore Una meraviglia ai nostri occhi Questo è il giorno che ha fatto il Signore Rallegriamoci ed esultiamo Dalla lettera di San Paolo Apostolo ai Colossesi Fratelli, se siete risolti con Cristo Cercate le cose di lassù Dove è Cristo? Seduto alla testa di Dio Rivolgete il pensiero alle cose di lassù Non a quelle della terra Voi infatti siete morti E la vostra vita è nascosta con Cristo in Dio Quando Cristo, vostra vita, sarà manifestata Allora anche voi apparirete con Lui nella gloria Parola di Dio Rengriamo la grazia a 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 Dio Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie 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 a tutti. Credo. Credo. Grazie a tutti. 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 e a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie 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 a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e tutti. San Giuseppe e tutti. Grazie a tutti. e tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. e tutti. e tutti. Grazie a tutti. e tutti. e tutti. Grazie a tutti. e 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 tutti.